bentornata sul mio canale. Io sono Giorgia, lavoro lastre e fili di metallo da molti anni tramite tecnica wire e saldatura e qui su questo canale condivido con te i consigli e i tutorial per realizzare gioielli. Il tutorial di oggi è un tutorial richiestissimo perché si tratta di un'incastonatura molto semplice. Come già avrai immaginato guardando il video, questo tipo di incastonatura si adatta perfettamente anche a pietre di altre forme o pietre irregolari. L'importante è capire bene come fare il procedimento. Lascia un mi piace se vuoi supportare questo canale, iscriviti e attiva la campanella per non perderti nuovi tutorial e adesso andiamo a vedere i materiali necessari. I materiali di cui avremo bisogno sono il filo da 1,2 mm di diametro di rame nudo e il filo sempre di rame nudo da 0,4 mm. Poi delle tronchesi, pinze piane, pinze tonde, una lima e ovviamente la pietra da incastonare. Ti lascio il procedimento. Inizio prendendo il filo da 1,2 mm di diametro e ne taglio un pezzo da 40 cm. In una delle due estremità vado a realizzare una piccola spirale, aiutandomi con le pinze tonde. Taglio la prima parte in modo che venga più precisa. Questa che vado a realizzare sarà una curva che andrò ad appoggiare sulla mia pietra, quindi sarà il retro della pietra. Dal momento che devo disegnare tutto il perimetro della pietra, posso aiutarmi appoggiando il filo sopra la pietra e disegnando il contorno in questo modo, semplicemente facendo un po' di pressione. In questo caso il perimetro che mi serve deve essere leggermente più grande della pietra e faccio questo lavoro fino a tornare alla prima spirale che ho realizzato, quindi a chiudere il perimetro. A questo punto posso realizzare l'asola del mio pendente aiutandomi sempre con le pinze tonde, ma questa volta vado a pizzicare il filo con la parte un po' più grande delle pinze. Con le pinze piane sistemo l'altezza dell'asola perché l'avevo fatta veramente troppo bassa. E adesso, aiutandomi sempre con le pinze piane, pizzico l'asola e vado a chiuderla in questo modo. Verifico che il filo abbia la stessa forma della pietra e adesso prendo il filo da 0,4 mm e fisso la prima parte della spirale che ho realizzato con la solina, semplicemente facendo degli avvolgimenti. Prima li faccio sul filo singolo, ne faccio 2 o 3, li stringo bene e poi vado a legare insieme queste due. Taglio il filo a circa 15 cm, avvolgo entrambi i fili. Tiro bene ogni volta che faccio un avvolgimento in modo che questa struttura tenga la forma che voglio e concludo facendo altri avvolgimenti sempre sul filo singolo in modo da tenere meglio la forma. Taglio le estremità e le chiudo con le pinze piane. Ok, a questo punto riprendo la pietra, l'appoggio sulla struttura che ho appena realizzato e con il filo più lungo vado a creare una decorazione che va anche a fissare bene la pietra. In questo caso faccio questa onda, la piego e la modello in modo tale che prenda esattamente la forma della pietra. E la cosa importante da fare in questo momento è creare dei punti in cui il filo libero va a incontrarsi con il filo della base. In questo caso io vado a creare 3 punti di incontro tra il filo e la base, sempre tramite queste onde.
Qua sto cercando di modellare il filo in modo tale che vada a toccare comodamente la base. Ok, una volta che sono soddisfatta del disegno, tolgo la pietra e prendo il filo da 0,4 mm. Vado a fissarlo con un po' di avvolgimenti, li stringo bene in modo che vengano compatti e poi li avvicino all'asola. Da questo momento in poi la mia base voglio che sia ricoperta da questi avvolgimenti, e per questo che li farò stretti. Ho tagliato il filo a circa 70 cm, so che non mi basterà per tutto il perimetro, ma non importa perché più lungo è più scomodo da lavorare e poi si formano i nodini, quindi si spezza. Inoltre non è difficile in questo caso aggiungere del filo perché gli avvolgimenti sono tutti semplici. Nel momento in cui incontro la prima curva che va a toccare la base, la avvolgo in questo modo. Io farò 4 avvolgimenti, stringo sempre bene con le pinze in modo che l'avvolgimento sia compatto, quindi sarà più bello da vedere e poi la struttura sarà più solida. Dopo che avrai legato insieme il filo libero con la base, vedrai che il primo avvolgimento sarà un po' distante rispetto agli ultimi che hai fatto. Questo è semplicemente perché fanno più spessore i due fili, quindi aiutati sempre con le pinze per fare un avvolgimento più compatto e più pulito. Ora continuo con gli avvolgimenti singoli sulla base fino a incontrare la successiva curva, quindi quella in basso. Arrivata alla seconda curva ho bisogno di inserire la pietra. Quindi approfitto per modellare il filo perché sicuramente un po' si è spostato. E poi semplicemente faccio di nuovo 4 avvolgimenti. A me piace farli sempre dello stesso numero, sempre per una questione di estetica. Continuo con gli avvolgimenti fino a raggiungere l'ultima curva. Qui ho trovato un po' di difficoltà perché la struttura si è stretta molto e quindi per infilare questo filo sottile tra i due, come vedi, non è stato poi così semplice. Quello che ti consiglio di fare è di tagliare la punta, come in questo caso, se il filo, dopo che hai provato più volte, si è rovinato. Sono riuscita, modellando sempre con le mani, a creare il giusto spazio e quindi ho proseguito facendo i 4 avvolgimenti. Come ti ho anticipato prima, il filo non basta per concludere la lavorazione, quindi fatti un po' di avvolgimenti, chiudo stringendo con le pinze piane e poi posso aggiungere altri 40 cm di filo da 0,4 facendo nuovi avvolgimenti e stringendo bene sempre con l'aiuto delle pinze piane.
Una volta arrivata all'altezza dell'asola posso chiudere e ecco che tutto il perimetro è stato avvolto dal filo più sottile. Ora questo filo che è rimasto può servire come decorazione, io in questo caso lo taglio e vado a realizzare una piccola spirale. Mi aiuto con le pinze tonde e taglio la punta come ho fatto all'inizio. In questo caso la aggiusto con la lima in modo che sia più precisa. Sento con il dito se punge oppure se è stata limata bene e se sono soddisfatta la chiudo. Ecco completato il mio pendente, adesso lo andrò a ossidare, ti lascio il video qui nelle schede e sotto nell'info box. Quindi per fare questa incastonatura l'importante è realizzare prima la base con un filo da 1,2 mm, se è ottone va benissimo anche da 1 mm. L'importante è realizzare la base un po' più grande rispetto al perimetro della pietra, che sia ovale o di altre forme. Poi si va a realizzare la decorazione sulla pietra di qualsiasi forma, in questo caso ho fatto delle onde, ma puoi farla come più preferisci. La cosa importante è far toccare la decorazione con la base in vari punti, dopodiché con il filo più sottile si va a legare insieme la base con i punti che abbiamo individuato. In questo caso io ho fatto gli avvolgimenti su tutta la base, ma non è necessario al fine dell'incastonatura, puoi farli anche solo nei punti in cui ti serve. Io ho fatto in questo modo perché credo che oltre ad essere più resistente sia anche più bello visivamente, ma questo ovviamente è questione di gusti. Io spero che questo tutorial ti sia stato utile, fammelo sapere tramite un commento, lascia un mi piace se vuoi supportare il canale e io ti aspetto il prossimo venerdì alle 14 con un nuovo tutorial. Ciao!